Allora, buonasera, bentrovati e bentrovate. Questa è la prima puntata del settimo ciclo su Radio Cooperativa Padova, un ciclo di trasmissioni dedicate alla salute mentale e che noi abbiamo chiamato Solo un salto e la ragione diventa follia. Io sono Anna Gatti, sono un familiare di un paziente psichiatrico e da qualche anno appunto curo questa trasmissione. Oggi abbiamo deciso di occuparci di riabilitazione. Il titolo di questa puntata è La filiera della riabilitazione, l'esperienza della ULSS numero 8 Berica. Torniamo a parlare di un tema che come familiari ci sta molto a cuore, appunto la riabilitazione. Chi soffre di una grave malattia mentale spesso finisce con isolarsi dal mondo, chiudersi, non riuscire più ad andare al lavoro, a scuola e vive con difficoltà le sue relazioni. Ha bisogno di uno spazio proprio, una casa in cui vivere, ma ha difficoltà a gestire la vita di ogni giorno. Parliamo oggi del percorso di riabilitazione prendendo ad esempio proprio il percorso che si è realizzato presso la ULSS numero 8 Berica. Sono con noi il dottor Stefano Zanolini. Buonasera, dottore. Buonasera. Il dottor Stefano Zanolini è psicologo, psicoterapeuta e lavora presso il Dipartimento di Salute Mentale dell'azienda ULSS numero 8 Berica dagli anni 90. Dagli anni 90 si è occupato rivestendo ruoli direttivi di percorsi di riabilitazione nell'area del Vicentino. È con noi anche Claudia Trevisan. Buonasera. Buonasera. Claudia Trevisan è educatrice sociosanitaria e lavora presso il Centro Arcobaleno di Arzignano dal 2016. È con noi anche Katia. Buonasera Katia. Che abita in un appartamento a bassa protezione, seguito sempre dal Centro Arcobaleno, assieme al fidanzato con cui convive da 3 anni. Va bene, io comincerei subito, dottor Zanolini, e volevo appunto chiederle che cosa si intende per riabilitazione psichiatrica oggi? Allora, intanto buonasera a lei e agli ascoltatori. Dico la mia definizione di riabilitazione psichiatrica, dico la mia perché poi spiego perché è un termine fondamentalmente oggi molto usato ma anche abusato in molte accezioni. La riabilitazione psichiatrica ha un obiettivo: riportare la persona nella migliore qualità di vita possibile, nel proprio territorio e con le proprie capacità. Questo è l'obiettivo massimo della riabilitazione psichiatrica. Però di riabilitazione oggi in psichiatria e dal passato ad oggi ne sentiamo parlare in molte forme, con degli estremi, voglio dire. Da una parte si chiama riabilitazione molte attività semplicemente di intrattenimento. Possiamo vedere delibere e progetti che parlano di riabilitazione in luoghi in cui le persone vivono una struttura, una condizione di chiusura. Sto pensando a tutte le strutture residenziali ad alta intensità. Una recente ricerca che abbiamo fatto con il dottor De Girolamo della Fate Bene Fratelli di Brescia, che è stata pubblicata sulla BMI, sulla rivista internazionale inglese, dice, mette a confronto le persone che vivono nelle residenzialità con le persone con disturbi psichici che vivono nel territorio e con un gruppo di soggetti normali, e identifica che l'attività fisica e l'attività cognitiva delle persone che sono nelle residenzialità è 1/3 di quella delle persone che vivono nel territorio e 1/5 delle persone normali testate. Quindi non possiamo certo chiamare riabilitazione semplicemente l'intrattenimento che viene svolto in strutture ad alta intensità. Una volta si mandavano le persone in riabilitazione psichiatrica semplicemente per passare il tempo, e questo non è di per sé un concetto di riabilitazione. Oggi si tende all'estremo opposto, parlare di riabilitazione nel parlare delle tecniche di riabilitazione. Sto pensando a tutta la produzione molto interessante sulle tecniche di evidence-based fatte negli ultimi anni, importate dall'Inghilterra e importate dall'America. Ma non possiamo chiamare
totalmente riabilitazione la tecnica, quella è una tecnica per attivare un strumento di riabilitazione, ma la riabilitazione si svolge su 3 assi fondamentali, che sono la socialità, l'affettività, il lavoro e l'abitare della persona nel proprio territorio. Sono 3 diritti che le persone devono acquisire, perché se arrivano in un percorso riabilitativo significa che in quel momento hanno sviluppato delle disabilità in almeno uno dei 3 assi, spesso e volentieri tutti e 3 questi assi. E quindi il lavoro nostro è ridare una qualità di vita su questa cosa. Poi gli strumenti possono essere quelli dell'evidence based, ma sono anche gli strumenti semplicemente dello stare insieme, perché giustamente lei diceva ci sono molte persone ed oggi ci sono molti giovani chiusi in casa che hanno bassissimo livello di relazioni, hanno perso la voglia o la capacità di cercarsi produttivamente un lavoro o semplicemente di progettare un futuro. E su queste persone noi le veniamo a scoprire solamente nel momento in cui le famiglie non ce la fanno più a gestire e succede qualcosa per cui queste persone arrivano a un pronto soccorso o arrivano a un servizio psichiatrico di diagnosi e cura. E da lì parte un progetto, dove si crea un bisogno. Spesso e volentieri le famiglie sono impreparate, le persone rimangono per lungo tempo chiuse in casa e il bisogno emerge molto dopo. Io ho esperienza, ne abbiamo noi, di alcune persone che sono passate da noi e che adesso hanno fatto un ottimo percorso di recupero, che erano 2, 3, 4 anni che non uscivano di casa, ragazzi giovani dai 18 ai 20 anni e che vivevano fondamentalmente la loro vita dialogando con un computer o addirittura in un caso ritenendo di essere un avatar del computer con cui la persona interagiva con il gioco con cui giocava per 20 ore al giorno. Ecco, l'avatar è per chi non lo sapesse, è un personaggio che è un, combatteva, no? dentro quindi quel... questa persona nemmeno si presentava, non presentava se stesso, ma presentava un personaggio Presentava un all'esterno. personaggio. Erano arrivati i familiari addirittura perché lui mangiava solo del cibo confezionato, ad andare a comprare il cibo tutte le sere al McDonald's e metterlo davanti alla porta della stanza, dove lui recuperava, mangiava e tornava a giocare. Solamente una situazione in cui a un certo punto questa famiglia chiamò l'ambulanza perché non riuscivano più a gestire, ci permise, attraverso un ricovero in SPDC, di far arrivare questa persona al centro diurno. Questa persona a distanza di 8 anni adesso lavora nei computer, ma lavora in un'azienda che si occupa di inserimento dati nel computer. Abbiamo trasformato le sue capacità, come dire, che erano diventate ossessive, che erano diventate cliniche, in capacità produttive reali e la sostanza ci va solo a dormire di notte. Ecco, questo è un percorso riabilitativo che prende l'asse del diritto a rimanere a casa, della socialità, perché attraverso il centro diurno e la riabilitazione reale ha cominciato a dialogare con gli altri esseri viventi reali e non più avatar, e alla fine del suo percorso riabilitativo ha un'attività produttiva sua. Credo che uno dei compiti fondamentali della riabilitazione è dare speranza, perché spesso e volentieri le persone che arrivano nei percorsi riabilitativi arrivano nel momento in cui la speranza viene a mancare, una speranza che viene a mancare da loro e viene a mancare nella famiglia che aveva immaginato una serie di cose su questo figlio, su questo fratello, su questa sorella, che non si sono realizzati per effetto della disabilità. Noi recuperiamo una qualità di vita di speranza, che magari non sarà esattamente quella che avevano immaginato prima, ma è quella che la persona ha la possibilità di realizzare. Quindi mi sembra di capire ci sono alcuni elementi che lei ci sta dando. Intanto c'è una condizione, diciamo, di disabilità in cui voi intervenite, che è una disabilità rispetto a una vita di tutti i giorni, che è fatta di relazioni, è fatta di amicizie, di relazioni che possono anche essere sentimentali, è fatta di socialità, di uscire fuori casa, ma è fatta anche di possibilità di spendersi in un'attività lavorativa, se questa è possibile, eventualmente, poiché si tratta di persone giovani, adulti, anche di uscire fisicamente di casa, di essere autonomi, no? Quindi di avere un'autonomia abitativa. Ecco,
in che modo voi definite questa condizione di disabilità? L'esempio che lei ha fatto mi sembra abbastanza evidente, no? Probabilmente si può definire un hikikomori, questo ragazzo che viveva dentro la propria stanza e che non usciva più e che addirittura interagiva con gli altri con il computer utilizzando un avatar, quindi un personaggio anche lì immaginario. Però quali sono le condizioni di disabilità in cui voi siete coinvolti e poi diciamo praticamente come inizia il percorso riabilitativo? Che cosa succede? Allora, cominciamo dal percorso, da come inizia il percorso riabilitativo, che si riesce a rispondere anche al resto della domanda. Un percorso riabilitativo psichiatrico inizia da un bisogno, e il bisogno arriva non alla riabilitazione, arriva al centro di salute mentale o spesso e volentieri arriva al servizio psichiatrico di diagnosi e cura, dove emerge la fase di gravità, dove emerge la fase del bisogno. È lì che noi andiamo a costruire il progetto riabilitativo. Quando gli psichiatri ci mettono in contatto con delle situazioni che non hanno avuto soluzioni o risposte precedenti e non sono riuscite a reintegrarsi nella loro capacità precedente senza la necessità di fare un percorso riabilitativo. La riabilitazione non è per tutti, è per quelle persone che non sono riuscite a riprendere un percorso di vita adeguato dopo un trattamento psichiatrico. Questo deve essere chiaro. Si fa fatica a fare prevenzione primaria in riabilitazione. La prevenzione in riabilitazione è secondaria e in taluni casi, nell'evitare l'istituzionalizzazione, è terziaria. Ma noi arriviamo quando si è creato nella persona e nella famiglia un bisogno di riprendere una vita sociale e non ci si riesce semplicemente con la propria autonomia. In quel momento interviene la riabilitazione. Perché Ecco, interviene in quel momento? Sì, prego. volevo intervenire su questo discorso del bisogno, ma il bisogno è un bisogno che la persona deve già sentire? Cioè, a voi arrivano persone che dicono io non sono contento di com'è la mia vita e quindi voglio cambiarla, o voi intervenite anche in situazioni in cui la persona ha comunque raggiunto un proprio equilibrio e semmai i parenti, i familiari, i genitori, i fratelli vedono la stranezza della situazione, ma lui no. Non necessariamente la persona percepisce completamente il bisogno, ma un pezzo di bisogno bisogna farglielo percepire. E normalmente il confronto con quello che non è riuscito a fare prima nel percorso scolastico, nel percorso lavorativo o nel fatto di far vedere che non ha relazioni amicali, eccetera, è uno degli elementi che fanno percepire chiaramente il bisogno della persona. È difficile spiegare a una persona dimessa da un reparto psichiatrico il significato di disabilità, però è più facile fargli capire alcuni pezzetti di percorso che può fare: la ricerca lavoro, la ricerca di amicizie, frequentare un gruppo, uscire il sabato, trovare delle relazioni, rimanere a casa piuttosto che lo psichiatra del reparto gli abbia detto no, ti metto in una CTRP perché a casa non puoi stare. Questi sono elementi di bisogno che qualsiasi utente riesce a percepire. Poi c'è il bisogno della famiglia, che è un bisogno più complesso di una risposta complessa. Noi avviamo regolarmente progetti di psicoeducazione per i familiari a fianco del lavoro con gli utenti, perché la risposta non è semplicemente nostra, è una risposta che deve essere riprodotta poi anche nella vita quotidiana di tutti i giorni e nel vivere a casa. Quindi Altrimenti, sì, prego. mi sembra di capire, scusi se lo interrompo, ma mi sembra di capire che voi quindi intervenite anche sull'ambiente familiare perché evidentemente ci sono stati dei meccanismi che hanno portato a quella persona ad avere quella reazione, diciamo, e quindi quel comportamento. Adesso riprendo l'esempio del ragazzo che stava dentro, che si era chiuso dentro la stanza, in modo tale che non si ricreino quelle stesse situazioni e che la persona ritorni a chiudersi, no? Perché in Certo. fondo l'idea è anche che la malattia mentale nasce all'interno di meccanismi di reazione, da quello che ho capito, insomma. Non necessariamente il meccanismo può essersi prodotto in casa, può essersi prodotto anche da eventi traumatici che la persona ha incontrato nelle esperienze di autonomia che ha fatto. Di certo la risposta di un gruppo
che può essere una famiglia, ha un disagio psichico, una disabilità mentale, non è mai preparata e non è mai studiata. Quindi mai colpevolizzare la famiglia, ma dargli degli elementi per riuscire a capire cosa sta succedendo. Questo è uno dei nostri obiettivi. E poi una delle cose che abbiamo visto efficaci nel tempo è spostare la concentrazione dei familiari sull'oggetto utente, che è estremamente focalizzato, e permettergli a lui di fare il suo percorso riabilitativo spostandolo su altro. La sede del centro arcobaleno è sede dell'associazione AISAM del nostro territorio e tutte le famiglie che arrivano a noi le avviciniamo attraverso il nostro direttivo all'associazione e si trovano a fare percorsi di qualità e di ricerca di bisogni sulla salute mentale generale, spostando un po' l'attenzione da quella che è l'attenzione singola focalizzata sul bisogno dell'utente. Questo è uno degli elementi efficaci anche questo di riabilitazione. Quando la tensione in famiglia può essere un po' sciolta, la persona ha anche tempo e tutto il tempo di poter fare il proprio percorso. Ecco, questo è uno degli altri elementi fondamentali che noi utilizziamo. La rete, il centro diurno fondamentalmente, ma la riabilitazione in generale, è come dire la cartolina di un dipartimento di salute mentale, perché è a ponte tra il territorio e l'ospedale. E quella è la facciata esterna. Se noi pensiamo a un reparto, fa un percorso assolutamente di tipo clinico, diagnostico all'interno di un ospedale. Pensiamo a un CSM che fa un percorso strettamente... Che è un centro di salute mentale, perché esatto, un centro meglio di spiegare. salute mentale, che fa un percorso sanitario ambulatoriale, ma non ha, come dire, un'evidenza esterna sul territorio. Pensiamo che la riabilitazione invece è la cartolina del territorio, perché va in rete con le attività sociali, va in rete col lavoro, va in rete con le abitazioni. È la parte più evidente ed è la parte che può fare anche la prevenzione se ne ha le risorse e le capacità, ma è la cartolina del Dipartimento di Salute Mentale, è quello che dall'esterno si vede che il Dipartimento di Mentale può fare. Quando manca un reale percorso di riabilitazione, il territorio ha un'idea di stigma ancora chiaro, cioè là dentro ci sono le persone con malattia mentale, noi siamo fuori. Quando il centro diurno si svolge nel territorio, con attività dirette nel territorio, questa idea di stigma viene assolutamente un po' più sciolta, viene assolutamente abbandonata. Vi faccio un esempio molto semplice, rubo 5 secondi su questa cosa qua. 1998 abbiamo cercato un primo appartamento di abitare supportato di autonomia per 3 utenti nel territorio del comune di Arzignano dove siamo. Abbiamo impiegato un anno a trovare una disponibilità di un affitto, perché quando si parlava di 3 persone che venivano dalla riabilitazione psichiatrica, tutti pensavano che dovesse succedere chissà che cosa in quell'appartamento lì. E andavamo a cercare l'appartamento insieme al sindaco di allora, di Arzignano. Che vi ha supportato quindi questo sindaco? Ci ha dato una grossa mano e gli attuali sindaci ci hanno dato una grossa mano fino a quello di oggi. Quando abbiamo trovato quell'appartamento lì, che era un condominio di 6 abitazioni, loro abitavano una delle 6 abitazioni, dovemmo fare col sindaco una riunione di quartiere per spiegare perché c'era questo progetto, perché altrimenti arrivavano, mi passi tra virgolette la definizione, no? 3 matti nel quartiere, no? Ok? A distanza di 4 anni è successo un problema in quell'appartamento lì, in quel condominio lì, che chi gestiva la luce delle scale e la pulizia delle scale era morta perché era una signora anziana che viveva in quel condominio. Nessuno degli altri voleva assolutamente occuparsi di questa cosa. Bene, decidemmo che se ne dovevano occupare i nostri 3 pazienti che vivevano in quel condominio e da allora gestiscono la parte comune di quel condominio. Da allora non c'è più nessuna idea che loro siano stigmatizzati e da allora in avanti abbiamo nel territorio di Arzignano 10 appartamenti di abitare supportato, dove nessuno si pone più il dubbio che sia pericoloso inserire qualcuno dei nostri utenti nel territorio, ma si è dovuti passare attraverso un messaggio di rete di integrazione sociale in cui questa cosa era possibile. Come dire, la popolazione l'ha dovuta toccare, noi siamo dovuti uscire e andare a fare promozione nel territorio. Non ci aspettiamo mai che la gente cambi idea se noi non usciamo. Noi dobbiamo essere noi che usciamo nel territorio a fare promozione. Lei parla di uscire nel territorio. Mi può dare qualche altro esempio proprio concreto di quelle che sono le attività che voi fate, intanto come
come e dove fate la riabilitazione, insomma, se ci sono dei luoghi fisici per la riabilitazione, e poi che tipo di reti sul territorio costruite, con quali interlocutori? Interlocutori sono tutti gli interlocutori possibili per poter fare più attività possibili all'esterno. Cioè il centro diurno è una sede, ma per noi è un punto di partenza. Non è il laboratorio in cui le persone vengono a svolgere un'attività e poi se ne vanno a casa la sera. Quindi è un posto fisico, insomma, ci sono delle stanze, ci posto sono... fisico, è una grande cortile, è un recupero di un ex macello comunale in centro storico del comune, con 2 aree di centro diurno, una di ex comunità alloggio che è diventata nel tempo un gruppo appartamento, e poi gli appartamenti nel territorio. Ma quello è il luogo di partenza. Nella socialità le faccio alcuni esempi. Le attività sportive, animative che facciamo sono tutte svolte in palestre comunali a comodato d'uso gratuito. Le società sportive del territorio, il Taekwondo piuttosto che il calcetto, ci hanno messo a disposizione i loro educatori per poter fare attività con i loro utenti. Le case... Quindi, scusi se la interrompo, le persone che hanno un disagio stanno insieme a persone che non hanno disagio? Stanno insieme a persone che non hanno disagio. Questo è molto importante, perché uno degli aspetti, diciamo, su cui si potrebbe discutere è il fatto di fare delle attività solo tra persone che hanno un problema. Il fitness lo vanno a fare una palestra di fitness con un educatore di fitness, cioè bisogna che ci sia la capacità doppia, cioè che le persone si sperimentano con le regole del territorio e che il territorio capisca che non è, virgolette, pericoloso lavorare con le persone che hanno un disagio mentale. Ecco, questo è importante. Il comune ci ha dato incomodato d'uso degli appartamenti, ma poi anche i familiari ci hanno offerto degli appartamenti per l'abitare supportato. E li hanno offerti andando a cercarli nella rete degli affitti normali del territorio, per cui abbiamo appartamenti di varie forme, alcuni dati dai familiari, alcuni dati dai comuni, alcuni affittati nella rete del territorio. Questo è, come dire, la dimensione del territorio. Poi facciamo, purtroppo per 2 anni ci siamo dovuti fermare per il Covid, tutta una serie di interventi di lavoro con le scuole, di promozione con le scuole superiori. Qui abbiamo a disposizione un bel numero di studenti di scuole superiori. Noi abbiamo avviato nel tempo dei percorsi social tramite il nostro sito o tramite la creazione dei murales che noi andiamo a realizzare e li andiamo a proporre come murales di integrazione nelle scuole, oppure andiamo a proporre murales che vanno a recuperare parti degradate dei nostri paesi. Ci sono dei muri che sono degradati dove le persone si trovavano, ad esempio, per attività serali, birre scritte sui muri, eccetera, dove noi siamo andati a recuperarli, donati al territorio, e questi grandi murales adesso rappresentano una delle cartoline di questi paesi. Ecco che noi, uscendo e proponendo queste attività, facciamo sì che la popolazione cambi la propria idea sulla malattia mentale e capisca che della malattia mentale ci si può recuperare, le persone possono ristabilirsi. Certo, questo è molto interessante. Volevo farle anche una domanda un po' sugli aspetti di misura dell'efficacia dell'intervento, ecco, perché lei prima mi sembra che è stato un po' critico. Ho capito a chi si riferiva, credo al discorso della Paola Carrozza, insomma, per essere più... Però adesso non abbiamo il tempo di discutere dei percorsi riabilitativi e anche dei libri, secondo me comunque molto belli, molto interessanti, gli interventi della dottoressa Carrozza. Io continuo a dire che sono libri bellissimi sulla riabilitazione. Volevo invece capire comunque che tipo di misurazione voi avete dell'efficacia del vostro intervento. Allora, piccolo inciso sui libri della Carrozza: le attività sono assolutamente interessanti e sicuramente vanno misurate, perché altrimenti si rischia l'autoreferenzialità, ma non possiamo distinguere il contenuto dalle attività. Cioè, il contenuto è fatto di attività, ma è fatto anche della capacità di persone di legarsi, di creare empatia e di crearsi progetti per il futuro. Le cose vanno insieme, cioè non sono mai disgiunte. Spesso e volentieri una persona si approccia a un centro diurno, riesce ad agganciarsi per motivi vari, per bisogni propri.
dopodiché si costruisce il percorso, le attività. Ma se noi non facciamo un buon aggancio, una buona empatia all'inizio, possiamo proporre le attività che si vuole, non dura. Ecco, questo è un discorso che le posso fare per 30 anni di esperienza di riabilitazione. Detto questo, le misurazioni. Apro un altro discorso sulla misurazione. È in discussione in quinta commissione salute mentale le nuove linee guida della Regione Veneto sui centri diurni, sulla semiresidenzialità, che prevede tutta una serie di impianti di intervento, di definizioni, ma prevede anche alla fine un monitoraggio delle attività dei centri diurni. Finalmente la Regione Veneto prevede un monitoraggio per punti. E i punti sono legati esattamente a come vengono fatte le attività, a dove vengono fatte e a che tipo di prestazioni vengono date. Allora, se noi pensiamo a un centro diurno che non ha almeno il 25% delle attività in rete col territorio, è chiaro che quel centro diurno comincia ad avere un problema di integrazione territoriale. E questo è un elemento che va misurato. Se noi pensiamo che un centro diurno non ha un'adeguata capacità di turnover dei propri utenti, nel senso che fa dei percorsi che sedimentano nel tempo, è chiaramente anche questo un elemento di monitoraggio fondamentale. Turnover, per chi non lo capisse, vuol dire che gli utenti non debbono rimanere per 20 anni al centro diurno. Significa che le persone fanno un percorso e poi devono progredire nel proprio percorso. E se non progrediscono vuol dire che qualcosa non sta funzionando? Oppure che quel percorso non è tarato esattamente su quel progetto e ne va pensato magari a un progetto diverso. Beh, insomma. Questo è chiaro. Questo è fondamentale anche per le residenzialità, non è fondamentale solo per i centri, anzi là forse è ancora più fondamentale. Dopo le farò una domanda anche sulla residenzialità perché mi sembra inevitabile. Là è ancora appunto più fondamentale. Ed è da ragionare se la formazione e le proposte riabilitative che vengono fatte nei centri diurni, almeno per il 50%, rientrano nella tabella regionale delle attività evidence-based. Questi sono i 3 elementi fondamentali del monitoraggio. Evidence-based, diciamolo un po' per chi non lo sapesse, sono quelle attività che sono state già sperimentate più volte in contesti riabilitativi e che sono state dimostrate efficaci, insomma. Poi dopo le chiederò qualche esempio di attività evidence-based quando avremo... Ha fatto un bellissimo schema. Come? Il dottor La Salvia ha fatto un bellissimo schema che è inserito nel provvedimento regionale che tabella le attività evidence-based riconosciute efficaci in riabilitazione psichiatrica, tra le attività distinguendole in cognitive, in comportamentali, in attività sul territorio, in attività di socializzazione, le ha fatte molto bene. Io spero che quanto prima diventi DGR regionale e che tutti possiamo adattarci su questa cosa. Va bene, io interrompo un attimo perché siamo quasi arrivati ai 30 minuti e quindi c'è la pausa musicale, poi dopo riprendiamo su questo tema che è molto importante e facciamo parlare anche un po' gli utenti e gli operatori per sentire anche la loro esperienza. Grazie, tra pochissimo c'è una piccola pausa e poi riprendiamo la seconda parte. Grazie. Bene.